benvenuti a un nuovo appuntamento con la nostra video chat. Diversi i temi sul tavolo che andremo ad affrontare con i nostri ospiti, che vado subito a presentarvi. È con noi Luca Noto, Portfolio Manager obbligazionario. Buongiorno Luca. Buongiorno. Carlo Maiolo, Investment Advisory. Buongiorno. E Davide Gatti, responsabile divisione vendite. Buongiorno. Ecco, iniziamo subito con te Carlo Maiolo, perché ci siamo lasciati alle spalle il primo turno di elezioni presidenziali in Francia. Ti chiedo un commento sul risultato, prima di tutto, sulla reazione dei mercati, che è stata tutto sommato positiva, e sugli scenari futuri. Sì, effettivamente nell'ultimo, appunto, lo scorso weekend si è tenuto l'evento politico più atteso dell'ultimo periodo, il primo turno delle elezioni presidenziali in Francia, e sono approdati al secondo turno, al ballottaggio, Macron e Le Pen, e su questo risultato possiamo fare alcune considerazioni. La prima: si è verificato un risultato molto prossimo a quanto previsto dai sondaggi che circolavano nell'ultimo periodo. Questo a riprova del fatto che talvolta questo tipo di indagini ci danno un risultato che, diciamo, fotografa onestamente la realtà. In secondo luogo, quello che emerge è una divisione importante del paese tra forze comunque moderate che si sono rivolte verso Macron, ma anche verso Fillon, europeiste e comunque aperte al resto del mondo, e forze invece più critiche nei confronti dell'Europa e più, diciamo, chiuse rispetto a quelle che possono essere, diciamo, che sono viste come possibili minacce provenienti dall'esterno. E infine abbiamo notato possiamo osservare quanto sollievo ci sia stato dopo l'esito delle elezioni, sia da parte dei politici della classe dirigente europea, sia da parte dei mercati finanziari. Infatti su questo primo turno aleggiava un, diciamo, spettro, un rischio importante, quello cioè di un possibile approdo al secondo turno dei due candidati estremisti, quello di estrema destra, appunto Marine Le Pen, e quello di estrema sinistra, Mélenchon. Questo avrebbe aperto un capitolo di incertezza che invece appunto non si è verificato. E venendo appunto alla reazione dei mercati, i mercati hanno accolto con sollievo. C'è stata una sottoperformance di quelli che sono i beni rifugio, quindi Bund, Yen, oro, ma soprattutto registriamo una performance positiva anche in parte sopra le aspettative della vigilia per quanto riguarda i mercati azionari e in particolare il settore bancario dell'area euro. Se guardiamo al secondo turno, i sondaggi già da tempo danno un esito favorevole a Macron, con circa 60% a favore contro il 40% per Le Pen, e diciamo le probabilità sono dalla parte di Macron anche per il fatto che si è concretizzata una consuetudine nello scenario politico francese, ovvero i candidati moderati sconfitti al primo turno hanno dato un'indicazione di voto ai propri elettori a favore di Macron. Quindi sia Fillon che Hamon, quindi il candidato dei repubblicani e dei socialisti, hanno dato questo tipo di indicazione, e anche il presidente in carica Hollande ha dato questo tipo di indicazione. In conclusione, quindi, i mercati hanno tirato un sospiro di sollievo. È come se in un certo senso si fosse rimosso dal mercato un importante fattore di rischio, anche se attendiamo la parola fine che sarà messa con il secondo turno. Dopo però l'elezione francese, dopo il secondo turno delle presidenziali, anche in caso di vittoria di Macron, rimane comunque ancora presente la variabile rischio politico. In primis ci saranno le elezioni parlamentari in Francia che determineranno effettivamente quale sarà il potere concreto del presidente, soprattutto sulle questioni di politica interna, e guardando più avanti le elezioni tedesche, le possibili ancora incerte all'orizzonte elezioni
italiane. Quindi sicuramente un sospiro di sollievo, ancora presenza di rischio politico all'orizzonte. Comunque è importante notare che in questo momento la variabile si è decisamente alleggerita. Bene, grazie Carlo. Luca, vengo da te, restiamo sul tema Francia. Cosa è successo sui mercati obbligazionari e di fatto come vi siete preparati all'appuntamento elettorale? Sì, come diceva Carlo, di fatto i mercati obbligazionari sono di fatto rilassati dopo le elezioni. Questo risultato ha alleggerito i rischi, ha messo un po' di pressione sui mercati bond core, quindi non solo la Germania ma anche diciamo, i tassi americani sono un po' saliti. Questo un po' rilassando complessivamente il premio per il rischio su tutti i mercati. Allo stesso tempo il premio di credito che c'era all'interno di alcuni mercati bond come la Francia, l'Italia, il Portogallo per esempio, si sono compressi facendo scendere i bond e quindi facendo salire i prezzi. La nostra idea prima i fondi erano stati preparati per non scommettere su un evento politico, perché tendenzialmente uno scenario di investimento non dovrebbe essere influenzato da uno scenario politico. Di fatto l'idea era coprirsi da eventuali rischi, quindi ridurre l'esposizione dei fondi in caso di eventi estremi che sarebbero stati particolarmente violenti o non particolarmente favorevoli per i fondi, e contemporaneamente avere la possibilità di poter usufruire di un miglioramento dell'ambiente complessivo del premio per il rischio. Quindi il passaggio dell'elezione è stata comunque favorevole e i fondi sono comportati bene, soprattutto i fondi euro, dove all'interno c'era un'esposizione significativa al debito francese, al debito italiano, con una sottoesposizione sui mercati core come diciamo, da scenario di investimento. Bene, grazie Luca. Carlo, torno da te per parlare, andiamo oltreoceano, perché si stanno per chiudere i primi 100 giorni di governo per l'amministrazione di Donald Trump. Facciamo insieme un po' il punto della situazione anche riguardo alla tanto attesa riforma fiscale. Ecco, poi ti chiederei più in generale un aggiornamento sulla view di mercato della casa. Sì, certamente è tornato, diciamo, di attualità l'agenda politica di Trump, in particolare la riforma fiscale. Nel precedente incontro, nella precedente video chat, avevamo commentato il fallimento del tentativo di riforma in ambito sanitario, e in questi giorni, momento in cui si avvicinano appunto questa scadenza simbolica dei primi 100 giorni di governo dell'amministrazione Trump, ecco che l'amministrazione è tornata un po' più attiva, molto più attiva, soprattutto sul tema caldo della riforma fiscale. Ieri sono state comunicate quelle che dovrebbero essere le linee guida di questa riforma e, in estrema sintesi, quello che si può dire è che più che di linee guida su una riforma sembrerebbe appunto delinearsi più che altro all'orizzonte un mega taglio fiscale. Quindi sembrerebbe che l'amministrazione stia puntando sul risultato più semplice da ottenere, apparentemente più semplice, e su quello che potrebbe rendere più contenti i propri elettori. Di sicuro le osservazioni che si possono fare sono in primis che mancano moltissimi dettagli relativi all'implementazione poi di questi tagli fiscali. Si parla di una riduzione al 15% dell'aliquota sugli utili aziendali, di una rimodulazione delle aliquote sull'imposta sul reddito per le persone fisiche e di un'abolizione dell'imposta di successione. Come dicevo, però, mancano moltissimi dettagli. Non si è parlato di tempi e si prevede che i tempi possano essere lunghi, perché sarà necessario trovare un accordo tra le diverse anime del Partito Repubblicano, e ricordiamo che al Congresso la maggioranza repubblicana è particolarmente risicata. E infine ci sono forti dubbi circa le fonti di finanziamento di questa riforma, una riforma su cui stanno circolando molti numeri. Si parla anche di un taglio fiscale che potrebbe portare ad un aumento del deficit di alcuni miliardi, di alcuni trillion di dollari, e che quindi, insomma, tema delicato sul reperimento delle fonti di finanziamento. In definitiva,
Possiamo dire che i mercati hanno accolto abbastanza tiepidamente questo comunicato, proprio perché ancora ci sono molte incertezze all'orizzonte. Dobbiamo però anche sottolineare che il mercato si è già posizionato su un, diciamo, certo grado, certo livello di pessimismo circa le capacità di Trump di portare a casa delle riforme ambiziose. Quindi possiamo dire che è già positivo che si sia tornati a parlare di riforma fiscale, probabilmente prima o dopo, quando si arriverà ad una qualche riforma, ci sarà una reazione positiva dei mercati. Complessivamente, soprattutto grazie recentemente al calare della variabile rischio politico, ma grazie ad un contesto macroeconomico che continua comunque a essere supportivo, i mercati mantengono una intonazione complessivamente positiva. C'era stata nel corso dell'ultimo mese una pausa sia sul mercato azionario che sul mercato obbligazionario, ma noi continuiamo a credere che la direzione dei mercati a cui assisteremo nei prossimi mesi sarà positiva per quanto riguarda i mercati azionari, più negativa, sfavorevole per quanto riguarda i mercati obbligazionari. Quindi riteniamo che quel trend di graduale aumento dei tassi di interesse, soprattutto sulle scadenze più lunghe dei titoli di Stato, sia destinato a proseguire. Bene, grazie Carlo. Torniamo ora nel nostro paese, parliamo di PIR, piani individuali di risparmio, sono un po' di fatto il tema del 2017 di quest'anno. Ne parliamo approfonditamente fra poco. Prima vi faccio vedere un video proprio su questo tema. Restate con noi. Investire senza il peso delle tasse? Oggi puoi, con i PIR. I piani di risparmio individuali sono una nuova opportunità di investimento che offre un importante incentivo fiscale ai risparmiatori che punteranno sulle imprese italiane. Puoi investire in un prodotto PIR fino a 30.000 euro all'anno, fino a un totale di 150.000 euro. Passati 5 anni dall'investimento, godrai dell'esenzione dalle imposte sugli eventuali redditi da capitale, che oggi arrivano al 26%. Come cogliere questa opportunità? Anima ha creato 2 fondi ad hoc. Anima Crescita Italia è il primo fondo PIR autorizzato in Italia. È un fondo bilanciato obbligazionario con componente azionaria media del 30%. Anima Iniziativa Italia è invece un fondo azionario Italia, specializzato in particolare sulle società italiane con bassa e media capitalizzazione. Senza il peso delle tasse, i tuoi investimenti volano più in alto. Scopri di più su pir.animesgr.it. Abbiamo quindi introdotto anche il tema dei PIR. Davide, ti stuzzico su questo argomento che è un po' il tema, diciamo, centrale del 2017, facciamo un po' il punto della situazione sui PIR. Ma allora, noi siamo stati la prima società in Italia a introdurre questo nuovo strumento dal 9 di gennaio perché riteniamo che sia un'opportunità assolutamente da non perdere per i risparmiatori italiani. I piani individuali di risparmio di fatto mutano alcune esperienze di successo di alcuni paesi esteri che hanno inteso in qualche modo creare dei canali di facilitazione per i risparmiatori che avessero intenzione di investire, diciamo, a lungo termine sui mercati. Questa iniziativa, che è entrata in vigore nel 2017, di fatto tende ad agevolare quelli che sono i risparmiatori italiani che vogliono investire sul mercato italiano in modo particolare attraverso un'agevolazione fiscale molto importante, perché lo Stato intende proprio attraverso questo strumento agevolare i risparmiatori che abbiano intenzione però di tenere questo investimento per un certo numero di anni, 5 anni in modo particolare. Quindi quali sono le opportunità? Le opportunità sono quelle di investire prima di tutto sul mercato italiano, su aziende che stabilmente stanno sul territorio italiano e quindi in qualche modo è un prodotto che guarda direttamente all'economia reale, alle aziende che investono nel nostro paese, e quindi si passa un po', diciamo, dalla posizione di risparmiatore a quella di investitori, no? Si cerca un po' di creare le condizioni migliori per agevolare anche la crescita dell'economia reale italiana, di tutto il mondo delle piccole e medie imprese, che sappiamo che è una caratteristica che caratterizza il nostro paese a livello internazionale. Ovviamente
si è voluto dare questa facilitazione attraverso il migliore strumento di investimento che è il fondo comune, perché il fondo comune ha una serie di vantaggi. Il primo vantaggio che è diversificato, è liquido, nel senso che tutti i giorni può essere liquidato l'investimento e quindi chiaramente l'agevolazione fiscale vale se uno tiene l'investimento per i 5 anni, però poi nulla vieta che se uno avesse bisogno dei propri risparmi può disinvestire in qualsiasi momento. È un'opportunità molto importante perché si può anche diciamo, sottoscrivere questi prodotti attraverso un piano di accumulo e quindi uno può anche decidere di versare una quota tutti i mesi da mettere da parte, diciamo, sul mercato italiano, quindi evidentemente è un ottimo strumento di accumulazione anche di un portafoglio. Penso per esempio anche ai genitori che volessero costruire delle posizioni per i propri figli, anche perché evidentemente poi tutti i vantaggi sui termini del rendimento, cioè sul fatto che non ha imposizione fiscale, vale anche per gli eredi. Quindi molteplici vantaggi. L'unico neo è che chiaramente è un investimento esclusivamente sul mercato italiano, per cui noi quello che consigliamo è sempre di investire all'interno di questo strumento una logica di diversificazione del proprio portafoglio, perché evidentemente questo è l'aspetto più importante per qualsiasi portafoglio di qualsiasi risparmiatore, grande diversificazione nello spazio e nel tempo, quindi attraverso piano di accumulo e attraverso diversificazione sia geografica che di settore. Avvertenze. Prima dell'adesione, leggere il KID che il proponente l'investimento deve consegnare prima della sottoscrizione, nonché il prospetto pubblicato disponibile presso la sede della società, i soggetti incaricati della distribuzione e sul sito internet www.animasgr.it. I rendimenti passati non sono indicativi di quelli futuri. Il collocamento del prodotto è sottoposto alla valutazione di appropriatezza o adeguatezza prevista dalla normativa vigente. Il valore dell'investimento e il rendimento che ne deriva possono aumentare così come diminuire e al momento del rimborso l'investitore potrebbe ricevere un importo inferiore rispetto a quello originariamente investito.